sensazioni nel buio della notte nella mia mente infiniti pensieri lontana da tutti mi annullo lascio la mano diventare padrona della mia voce è lei che scrive ogni mia sensazione in sintonia con la mia mente mette su carta ogni emozione ogni dolore e ogni mia riflessione scrive di sogni sperati mai realizzati scrive di storie d'affetto mai dimenticate scrive di storie d'amore e di piccoli angeli che hanno sofferto scrive del mio amore più grande il mio bellissimo figlio la mia mente guida la mia mano che scrive ogni mia sensazione